Un pensiero speciale a tutte le amiche del futsal in ascolto in questo 8 marzo 2025, giornata internazionale della donna. Agli amici diciamo benvenuti al Palarigopiano, dove sta per iniziare Pescara contro Atletico Foligno. Partita in questo momento, Pato a sfidare subito Naiara, ancora Pato, spinta regolare, Coppari sul primo palo, buca la porta, il gol di Ludovica Coppari dopo 6 minuti e 42 di gioco. Baldassarri attaccata da Vanelli, interviene Pato, ancora lei fino in fondo, prova a saltare Naiara, rimette in mezzo un pallone delizioso per Vanelli, tocco con il mancino, con eleganza all'indietro, ancora da Coppari, Rozzo di nuovo, salta di netto, Pezzolla, va con il destro, palo gol, splendido da parte di Rozzo, raddoppio del Pescara, pezzo d'alta scuola questo, dribbling quasi sul posto, accelerazione, conclusione con il destro, primo tocco che sarà di Pato. Rozzo può ripartire mentre torna velocemente in difesa Castagnoli, Coppari va a calciare e trova il tris del Pescara. Ha fatto tutto da sola Ludovica Coppari, conclusione dalla distanza che si è infilata all'angolino. Pallone riconquistato però dal Pescara, Sciascio con il mancino all'angolo per il 4-0 del Pescara. La dedica a Federica Belli, indicato il numero 9. Naiara scappa in avanti Narcisi, va a concludere Di Sauro sul primo palo, molto bene, alza il pallone. Valentino all'indietro, respinto tutta l'iniziativa del Foligno, mentre Sciascio in azione, no look per Vanelli in velocità sotto il 7. Gabi Vanelli, 5-0 del Pescara. Arriva anche la firma di Gabi Vanelli, un po' quello che si è visto nel primo tempo ma con meno reti. Tunnel di Rozzo sul Pizzi, Rozzo, poi l'intervento da parte di Baldassarri, arriva poi sul Pizzi, Valentino cerca di difendere la sfera, sul Pizzi va via, in contropiede Pezzolla, a destra riceve, va a calciare, Di Sauro chiude tutto. Per Castagnoli in anticipo d'Incecco, le ruba però il pallone Baldassarri, va con il mancino, sporcato, vola Di Sauro e arriva la sirena. Si conclude l'anticipo della 21esima giornata, risultato netto per il Pescara, 5-0.